Prima perché ti amo e poi... Poi? E poi perché attraverso il tuo buon umore e le tue leggerezze ho indovinato il cuore di un uomo capace di sentire tutto quello che mi hai detto. E di più ti amo, ti voglio confessare tutto, perché non c'è donna che non sia lusingata ad essere l'ultima amata da uomo che ne ha amate molte. Che c'entra questo? C'entra, perché suppongo che sarò l'ultima. L'ultima? E se ti dicessi che sei la prima? Non lo crederei. Ah, per questo non te lo dico. Mancava qui l'allegrezza dell'amore e ora essa è entrata fra noi. Siamo e saremo felici. No, abbiamo il dovere di esserlo. La mia casa sarà la nostra casa. Mia madre sarà nostra madre. I miei figli saranno i nostri figli. Non mancherebbe altro. 10, 12, 14, 16. Ma cosa conti, pazza, le piante? I figli che avremo. Oh, Ave Maria Purissima. E tutti forti, sani, puliti, allegri, amanti della vita. Di questo mi incarico io. Prima di mandarne una a scuola gli domanderò. Pimpo. Che cosa c'è di più bello della vita? E quando egli mi risponda, la vita, allora lo manderò a scuola, perché il maestro gli insegna delle sciocchezze. Così mi educarono in questa allegrezza, io credo. E ricordo che mio padre, ogni volta che levava in alto il bicchiere, e succedeva spesso perché dopo gli piaceva di vuotarlo, tra il serio e il facetto diceva, rallegriamoci di essere nati. Sì, rallegriamoci.